Nelle ultime settimane il Comando dei Carabinieri per la tutela della salute ha eseguito una campagna di controllo mirata al contrasto delle forme illecite di commercializzazione di prodotti etnici importati e distribuiti su ampie aree del territorio nazionale, spesso caratterizzati dall'assenza dei requisiti merceologici ed igienico-sanitari. Le verifiche hanno avuto lo scopo di accertare le condizioni degli ambienti, l'attuazione delle procedure di sicurezza alimentare e di tracciabilità, la posizione contrattuale delle maestranze ed il possesso di un'adeguata formazione professionale. Inoltre si celebra proprio il 7 giugno la Giornata Mondiale della Sicurezza Alimentare, iniziativa internazionale istituita nel 2019 dall'Organizzazione Mondiale della Sanità con l'Organizzazione delle Nazioni Unite per l'Alimentazione e l'Agricoltura e Codex Alimentarius insieme al Ministero della Salute. Il Comando Carabinieri per la tutela della salute è impegnato nella vigilanza del settore alimentare per il rispetto delle norme poste a tutela della salute dei cittadini. Nell'ultimo anno ha sottratto dalle tavole degli italiani oltre 8.000 tonnellate di alimenti irregolari di varia natura. Tra le cause dei sequestri, l'ignota provenienza, le pessime condizioni igienico-sanitarie, lo stoccaggio in ambienti non adeguati, la presenza di evidenti segni di alterazione o con date di scadenza superate, per un valore complessivo di oltre 34 milioni di euro. Nell'ultimo anno sono state eseguite circa 27.000 ispezioni nei confronti dell'intera filiera agroalimentare, rilevando irregolarità in oltre 10.000 strutture ispezionate.